Andata, andata, vado a fare il giro Se partono loro, filmiamo loro Stanno partendo i piccolini, filmo loro Guarda bene Lina qua, lana, porta da lì Da lì subito, andiamo Tutta le ultime Ok, calma Ok, da lì andiamo Guarda su Lina qua, lana Vai, che va Vai, che va